Per esempio, amica mia, adesso che ho il volto sfatto dei giorni, quale metafora potrei inventare per quella parte di me che non conosce solo parole? Potrei inventare una musica? Ecco, una musica. Ma in mente ho note già ascoltate, e allora salto di palo in frasca ad accarezzare idee malmesse che non sanno di molto. Potrei copiare baricco, sì, quello è un chiodo fisso, usa parole come lacrime secche, stonate come me. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.